Buon pomeriggio, sono Giovanna Ferrari e quello che cercherò di presentarvi in così breve tempo è un romanzo che attraversa l'intimità di una giovane donna, Luna, entrando nelle pieghe più nascoste dell'animo femminile alle prese col mistero dell'amore e con le sue trappole. Luna, la protagonista di Lava Infiniti, è una donna reale, così come lo sono le sue vicissitudini, una donna in carne ed ossa, come tante che incrociamo nella nostra quotidianità, spesso con indifferenza o atteggiamento giudicante. Appartiene a quella nutrita schiera di donne che portano nell'animo, prima ancora che sul corpo, le cicatrici della violenza maschile, o meglio maschilista, poiché c'è un intero contesto sociale e culturale ad agirla. La coniglie in cui Luna si muove è quella del piccolo paese, in cui la coralità sociale, con il suo stigma e i suoi pregiudizi, rimane anche più abbarbicata alle tagge patriarcali. Le tagge che tuttavia ristagnano anche nei contesti sociali che riteniamo più evoluti, mascherati spesso da paternalismo protettivo nei confronti delle donne, a ribadire la loro inferiorità, quell'infirmitas sexus che le ha discriminate dalla notte dei tempi. Le campagne di informazione e contrasto alla violenza maschile sulle donne si traducono spesso in slogan semplicistici e tranquillizzanti innanzitutto per la società, che in tal modo si sgrava la coscienza scaricando la responsabilità sulle vittime stesse. E in ultima analisi devono sapersi tutelare, paradossalmente evitando proprio quei comportamenti per i quali la società stessa le ha educate. Così innamorarsi di un uomo che si rivelerà essere violento e maltrattante diventa una colpa, lo è pensare di cambiarlo, lo è la dedizione da crocerossina, come lo è il desiderio stesso di essere amate. Eppure da sempre alla donna vengono delegati i compiti di cura e direttamente o indirettamente viene educata alla subordinazione e alla disponibilità ai bisogni maschili. La fiaba romantica dei principi azzurro, che continua ad alimentare letteratura, cinema, fiction, orienta da sempre l'immaginario femminile. Ma quando il principe si rivela essere barba blu, la colpa è solo della sproveduta principessa che ancora crede alle fiabe. Le donne devono amarsi di più, si dice allora prendendo le distanze. Anche Luna trova davanti al suo bisogno di ascolto questo muro di gomma. Confesso che questa affermazione così diffusa riesce sempre ad irritarmi per la sua ipocrisia. Devi amarti di più e se non ti ami abbastanza la colpa è della tua immaturità affettiva oppure colpa della tua famiglia, della madre in primis che non ha saputo darti amore. Mi ricordo tanto la favoletta del lupe e dell'agnello. Vai da uno psicoterapeuta perché la malata sei tu, devi amarti di più. Ma quanto amore ricevono le donne dalla nostra società sessista? Quanto le ha amate dall'inizio della storia? Quanto sono amati in ogni angolo del nostro pianeta? E soprattutto Luna si chiede che significa amarsi? Omologarsi a un modello di donna vincente? Quale? Rinunciando al proprio mondo interiore ad essere se stessa? Luna vive nella più completa solitudine questo conflitto interiore, ferita dalla violenza esercitata dai partner e dalla condanna sociale anche più crudele che non sulla meschinità maschile che abusa della sua fiducia ma su di lei vittima si accanisce. Eppure Luna sa di essere una persona capace, intraprendente, generosa e leale, aperta ai bisogni altrui. Sotto l'apparenza di solarità scanzonata racchiude uno sconfinato amore per la natura, per la vita e per ogni essere umano, love infinity appunto, un valore non una vergogna. E se il mondo si ferma alla crosta, all'apparenza è proprio dalla sua ricchezza interiore che dovrà attingere la forza e la dignità per continuare la sua strada a testa alta, malgrado tutto e tutti. Io non so se anche gli altri come me facciano vedere il peggio fuori nascondendo il bello che hanno dentro. Quello che so è che finora ho incontrato uomini che fanno il contrario. Davanti al mondo sono buoni e bravi, nel loro cuore solo grandi bastardi e io purtroppo, che sono fatta alla rovescio, mi ostino a pensare il mio malgrado che dentro celino gli stessi sentimenti miei. Una cosa è certa. Che se si giudicano gli altri partendo da se stessi, in certi giudizi, in certi trattamenti che ricevo, di bellezza interiore ne vedo proprio poca. Come vorrei, se invece ad essere il corpo fatto di materia, opaco, fossero di natura consistenti i sentimenti, i pensieri, e attraverso la vetrina trasparente del nostro corpo fatto da aria, si potesse vedere in bella mostra il nostro spirito, nei suoi aspetti più segreti. Non piacerebbe a tutti, credo. Certo, non a chi fonda la propria vita vuota sulla falsità, sull'ipocrisia e a reagire. Ma io ci farei la ferma e ne trarrei vantaggio. La mia bellezza è dentro e vorrei che si vedesse. Che devo fare? Scrivermelo in fronte? Un giorno l'altro finisce che faccio una mattata. Mi farò tatuare in bella vista, qui sul cuore, quello che ho dentro e non si vuol vedere. Il mio desiderio, la mia capacità di amare, il mio infinito amore per tutto l'universo, per tutto ciò che è bello, vero e giusto. Love infinity. È così. Vorrei gridarlo al mondo. E questo amore che porto dentro merita rispetto. Per questo amore io stessa merito rispetto. La notte è fredda e il cielo buio. C'è un vago chiarore che tenta di squarciare le nubi. In tutti questi anni ho cercato di nascondere i miei sentimenti. Cacciarli in un angolo in disparte perché la vita andasse comunque avanti. Quante volte li ho negati anche a me stessa. Quante volte li guardavo senza sapere cosa farne, cosa fare. Guida assorta nei pensieri. Gli alberi ormai nudi te sono trame scure nel silenzio. Perché io, che ho sempre amato tutti, che ho sempre amato troppo, ho sempre trascurato il solo amore a cui sono tenuta per dovere. L'amore per me stessa. Mi sono lasciata carpestare, umiliare, usare perché io per prima non mi sentivo all'altezza. E avevo un disperato bisogno di conferme. Perché nella mia testa di bambina che crede nelle fiabe agli etufine sto ancora qui ad aspettare il principe bello e forte che arriva sul suo cavallo bianco per salvare me, la principessa fragile e graziosa. E quando mai si è visto quest'eroe? Uomini deboli, problematici, insicuri, psicopatici perfino, forti solamente della loro prepotenza, grandi nella finzione, vigliacchi e meschini nel reale. Questi i cavalieri che ho incontrato nella vita. Su un cavallo nero, come quello del demonio. E se malgrado tutto sono qui e se da tante battaglie sono scampata, vuol dire che non sono così incapace e scema, né tanto meno fragile. Sono forte e valgo. È il mio coraggio che mi ha salvato. Non interventi dall'esterno, non devo più scordarlo. Ma ora tutti devono saperlo. Io voglio che si sappia. Non abbasserò la testa davanti a una vergogna che dovrebbe essere d'altri. Ho taciuto sempre per rispetto, per amore, per pietà. Ma il silenzio ricade solo su di me. Scende dall'auto ora, fruscii e gemiti indistinti nella corte buia. La notte gelida ha l'alito invisibile del vento. Non ha paura, è a casa. In cielo lentamente, sospinte da un soffio delicato, si aprono le tenebre e la luna illumina la sua dimora siderale. Danzano, leggere come veli, come ali di angeli, le nubi, davanti al riflettore che si è acceso. Una magia, un incanto. Non sente il freddo, l'aria che la sferza. Luna guarda lo spettacolo del cielo e le sembra di essere immersa in quella danza, in quella vita lontana e pur vicina. E ciò che sente dentro è un sentimento travolgente e grande che la riempie di gioia, di bellezza, di un'immensa pace. Scendono lacrime buone, canta il cuore. È amore. Love Infinity, edizione Il Ciliegio. Buon pomeriggio a tutti.